Purtroppo, vostra figlia resterà così almeno fino a 20 anni, quando si potrà tentare un intervento di ricostruzione plastica. Ma fino ad allora non c'è nient'altro da fare, mi dispiace. Dottore, ma come potrà? Camilla, che è la tua faccia? Lo sanno tutti che sei un cammello. Camilla, cammello! D'ora in poi ti chiameremo Cammy. Cammy, l'orribile strega! Ma sì, lasciali perdere questi cretini, non capiscono nulla. Oh, c'è Cammy la strega! Porta sfiga, cambiamo strada! Hanno ragione invece, hanno ragione, sono orribile! Non pensarci, ci sono cose più importanti nella vita. Camilla, sei bravissima. Non dici sul serio? Cammy, ma suoni la chitarra. Ma che brava. Peccato che tu non possa dirti anche bella. Smettetela, cretini. Ma che cavolo fai? Solita crisi di bruttezza. Vorrei non essere mai nata. Camilla, tutto bene? Hai bisogno di una mano? No, Cristina, non ho bisogno di niente, lasciami passare. Per favore, dallo a me, glielo riporto io. Sei sicuro? Non è un buon periodo. Domani si va in gita? Cosa andiamo a vedere? Ma che ne so? È il museo della strega velata. Ma che palle! L'unica cosa è che poi andiamo al mare. Camilla. Vattene via, Enrico! Ma... Ti ho detto di andartene! L'hai preso tu! Vattene via! Sta roba. Stai zitto, guarda. A me fa paura.
perché copri l'orribile volto, perché non ti mostri, mostrati strega, mostrati strega, mostrati mostro, mostrati mostro. Si dice che la ragazza velata, ormai da tutti ritenuta una strega, si sia recata verso il mare e lì sia scomparsa. Nelle giornate di vento e di sole, tuttavia, si può udire ancora, da lontano, oltre l'orizzonte, il suono del violino e il grido straziante della strega. Ma chi era questa? Una maga, qualcosa del genere. Ma perché porta il velo? Si tratta di leggende inventate per i turisti. Come si sta bene al mare? Specie dopo quella palla sulla strega velata. Ma che cavolo voleva dire poi? È una leggenda del posto, non ci vuole molto. Ma piantala! Ma vai a consolare Kami, va? Guarda che l'acqua è fredda! Sei bellissima.